L'annuncio è una stella che dice lassù, che emozionata, si è scordata, mi ha un applauso, no Laura la ridice, si deve concentrare, ma come cercano, 30.000 volte, l'annuncio è una stella, annuncia una stella che è nato un bambino, su paglia riposa, piccolo nato, d'intorno risuona un giubile, un canto, è un himno d'amore che dice lassù, sia gloria al Signore e pace a Enrico qua giù. Grazie.